leggenda di Cristalda e Pizzomunno racconta che Pizzomunno era un giovane pescatore innamorato di Cristalda, ma le sirene del mare, per gelosia della loro storia d'amore, hanno trasformato lui in un blocco di roccia e hanno permesso loro di incontrarsi soltanto una notte, perché anche Cristalda viene dal mare che è una sirena. È una storia, una leggenda. In realtà questo grande blocco di roccia non siamo neppure sicuri che il suo nome sia Pizzomunno, perché esistono delle cartoline di inizio Novecento in cui il monolite è chiamato in maniera diversa, Pizzimummo, quindi ci sta un po' di mistero su questa roccia. È una bellissima leggenda ed è parzialmente vera, nel senso che oggi vorrei farvi capire come il Pizzomunno sia in realtà una storia di amore tra la terra e il mare, ben più antica e ben, a mio avviso, anche più bella rispetto a quella di Cristalda e Pizzomunno. Il Pizzomunno è una cosa unica, è una cosa bellissima, così come lo è tutta la parete di Vieste che si trova alle mie spalle. Il Pizzomunno è un monolite, quindi è un unico blocco di roccia, è quello che resta dall'erosione del mare della parete rocciosa. Ed è un racconto di storia di amore appunto tra il mare e la terra molto più antico, perché il Pizzomunno è formato da rocce che risalgono a ben 90 milioni di anni fa. Ed erano rocce marine, nel senso che il Pizzomunno è formato interamente dallo scheletro di organismi marini vissuti circa 90-100 milioni di anni fa, che si sono deposti e poi si sono solidificati nel corso di milioni di anni. E successivamente il mare ha eroso queste rocce che si sono create, ha prima probabilmente creato una struttura simile all'Architiello di San Felice, che è un altro bellissimo struttura geologica che possiamo trovare qui in zona, e poi successivamente si è avuto il crollo dell'arco di roccia, il blocco di roccia è rimasto isolato e poi l'azione del mare e del vento ha modellato il Pizzomunno nella forma che noi vediamo attualmente. Quindi, se vogliamo, è come se il mare ha creato il Pizzomunno 90 milioni di anni fa e nel corso di questi 90 milioni di anni, in cui poi il Pizzomunno, insieme a tutto il blocco del Gargano, è emerso dal mare, il mare lentamente lo sta richiamando a sé. Ed è qualcosa di veramente straordinario. Così come dicevo, è straordinaria questa parete rocciosa per le sue caratteristiche, perché tutta la parete rocciosa di Vieste, che va a degradare verso la zona dove c'è un piccolo residuo di un trabucco lì sulla punta, ha al suo interno una storia ancora più meravigliosa, perché tutta la roccia bianca che noi vediamo appartiene a questa formazione geologica chiamata scaglia, che appunto ha un'età di circa 90-100 milioni di anni. Ma successivamente, se guardiamo con attenzione più in alto, si notano delle rocce di un colore più chiaro, tipo sul giallo. Quelle rocce hanno un'età molto diversa, hanno un'età di circa 55 milioni di anni e appartengono alla cosiddetta formazione di Peschici, chiamata così perché queste rocce affiorano moltissimo in tutta la costa che c'è tra Vieste e Peschici. Quelle rocce sono molto più recenti e appoggiano su queste rocce più antiche. Anche questa è una delle straordinarie particolarità geologiche del Gargano, perché abbiamo questo contatto in cui mancano diverse decine di milioni di anni di storia geologica ed è una delle particolarità. È un contatto, il termine tecnico viene chiamato onlap, nel senso che la parete di Vieste è inclinata e su questa parete inclinata si sono andati a depositare i depositi marini più recenti, quindi che risalgono al terziario, perché 55 milioni di anni fa
è successivo al momento di estinzione dei dinosauri, quindi alla fine del Cretacico, e quindi stiamo parlando dell'era terziaria. E in effetti i depositi di peschici che troviamo sopra hanno delle caratteristiche molto diverse dal punto di vista geologico. Ad esempio sono quelle con cui è fatta la cattedrale di Vieste, quindi sono delle rocce molto più morbide e malleabili. Qui a Vieste addirittura vengono chiamate tufo, laddove però non sono in realtà dei tufi, perché sono sempre rocce di origine sedimentaria. Alle mie spalle c'è la parte storica dell'abitato di Vieste. È un colpo d'occhio veramente sensazionale. Quello che colpisce è la presenza di questa grande falesia di roccia sulla quale insiste l'abitato e si notano anche alcune case diroccate o in fase di restauro. Questo avviene perché il basamento del centro storico di Vieste in questa zona è fatto tutto su quella formazione più recente del terziario di cui abbiamo già parlato, la formazione di Peschici. In particolar modo si possono notare delle alternanze di grandi blocchi e delle strisce un po' più sottili. Questo avviene perché nel corso della deposizione di queste rocce più recenti, di circa 50-55 milioni di anni fa, si sono avute delle alternanze in cui si hanno avuto deposizioni di sedimenti tendenzialmente più fini, che hanno formato quei grandi blocchi di calcare, e sedimenti più grossolani e tendenzialmente meno litificati, che sono quegli strati più sul colore giallo intenso che vediamo alternati ai grandi blocchi. Un poco come se dovessimo immaginarci della sabbia frammista a questi grandi blocchi di roccia. Ovviamente si può notare che al basamento della falesia ci sono questi grandissimi massi che si sono staccati, non sono nient'altro che alcuni pezzi della roccia più massiccia che si è staccata, è crollata ed è andata in basso. Questo fatto che le rocce siano piuttosto instabili in questo versante ha fatto sì che nel corso della storia millenaria di Vieste si sono avuti diversi episodi di frana da questa parte che hanno portato a questa morfologia che noi vediamo e hanno portato anche al fatto che tutta questa costa, la costa delle Ripe come viene chiamata qui a Vieste, sia tendenzialmente un po' instabile dal punto di vista geologico. Tant'è che negli ultimi decine di anni sono stati fatti degli importanti lavori di messa in sicurezza di queste coste rocciose. E infatti adesso, se si fa attenzione, si può notare che negli strati più sottili, quelli più instabili, sui quali scivolano i grandi blocchi di roccia, ci sta della malta, del cemento, ed è stata fatta la stessa operazione anche nella costa, proprio qui sotto, dove ci sono delle grotte, delle gallerie, in cui sono stati messi degli archi di sostegno che permettono al basamento del centro storico di Vieste di essere più robusto e quindi di potersi mantenere, speriamo, il più a lungo possibile. In questo momento mi trovo in località Cala Tufara e alle mie spalle c'è la torre di Porticello. Siamo nel tratto di costa che si frappone tra Vieste e Peschici, che è in quella direzione. In questa zona affiorano le rocce che appartengono alla sequenza di Monte Saraceno e che sono, come abbiamo detto in altre occasioni, le rocce più recenti che affiorano qui sul Gargano, appartengono all'Eocene, al terziario. Queste rocce sono tendenzialmente abbastanza malleabili, diciamo così, sono delle rocce che sono state utilizzate in ambito edilizio storicamente, infatti qui in zona sono presenti delle cave. La località si chiama appunto Cala Tufara, questo nome deriva dal fatto che da questa zona e dalle zone circostanti veniva estratta questa roccia
che i viestani del tempo chiamavano tufo, pur non essendo ovviamente questo tufo, perché il tufo è una roccia di natura piroclastica. Qui possiamo vedere che le rocce hanno un aspetto estremamente frastagliato ai miei piedi, è una caratteristica morfologica di tutta questa costa tra Vieste e Peschici, perché è esposta a questo vento decisamente forte che state sentendo anche in questo momento, che è il maestrale. È un vento che viene da nord-ovest, quindi tutta questa costa è esposta a delle potentissime mareggiate e quindi la roccia è completamente alterata da migliaia e migliaia di anni di azione delle onde su queste rocce. E ancora adesso vengono trasportati pseudofossili, perché in realtà non sono fossili, sono conchiglie assolutamente attuali, ma se si guarda con attenzione lungo tutte le rocce si possono trovare tantissime conchiglie, molte delle quali sono appunto subfossili, nel senso che sono state probabilmente portate da mareggiate nel corso di migliaia di anni. E addirittura in alcuni punti le conchiglie sono talmente frantumate che formano un sedimento sciolto molto fine, che poi eventualmente potrebbe anche essere cementificato e solidificarsi, diventare una roccia a sé di origine organogena nel corso di altri milioni di anni nel futuro. Non lo sappiamo, non sappiamo esattamente che cosa succederà a questa zona. Probabilmente qui continuerà ad avvenire l'erosione, a meno di particolari cambiamenti nel livello del mare, ma di certo non saremo noi a sapere che cosa succede. Ed eccoci in prossimità di una delle tante cave di calcarenite presenti qui in zona. Siamo tra Vieste e Peschici e qui in questa zona, siamo più o meno tra Cala Tufara e la Torre di Porticello, sono presenti queste grandissime cave di questo materiale che, come abbiamo detto, è più recente rispetto alla roccia che affiora tra Vieste e Mattinata e risale all'Eocene. La caratteristica è quella di avere una possibilità di essere tagliata molto più semplice rispetto alla roccia che invece sta a Mattinata, che tende a sgretolarsi. Questa invece viene tagliata in pezzi abbastanza grandi che poi vengono trasportati. E sono cave che sono state attive fino a tempi storici e con questo stesso materiale è anche costruita, ad esempio, la cattedrale di Vieste. Quindi è un materiale che ha avuto un impiego edilizio veramente molto grande. Ancora adesso, se ci si avvicina, oltre a vedere i segni del taglio, si possono ammirare anche una serie di fossili, come ad esempio le nummuliti, oppure segni di bioturbazione, come ad esempio le gallerie scavate da antichi vermi che ormai sono morti da milioni di anni. Questo tipo di roccia è talmente morbida, se così possiamo dire, che è possibile inciderla anche con delle chiavi. E è piuttosto comune vedere da queste parti, pratica diciamo che non raccomandiamo, incisioni che rappresentano frasi di innamorati che sono passati nel corso degli anni da queste parti. Qui ad esempio vediamo 1986, quindi questa scritta ha più o meno la mia età. Speriamo che le persone che si amavano al tempo in cui è stata scritta questa roccia si amino ancora. Ora ci troviamo dal lato opposto rispetto all'abitato di Vieste, che è in quella direzione. Stiamo andando verso Peschici e in questa zona del Gargano
emerge una formazione di rocce completamente diversa rispetto a quella che troviamo invece tra Vieste e Mattinata. Sì, perché la formazione di rocce che emerge qua è la stessa che si vede sulla costa dalla parte del Pizzomunno. Si parla della formazione di Peschici. È una formazione di roccia molto più morbida e malleabile. Tecnicamente è una calcarenite, in realtà in molte zone cambia, e risale a circa 50-55 milioni di anni fa. È molto ricca la presenza di nummoliti, che sono dei fossili molto tipici del periodo del Terziario, quindi sono una sorta di fossili guida di questo periodo geologico. La cosa molto affascinante che noi possiamo trovare qui è la presenza di grandi grotte. Le rocce sono completamente alterate dall'azione del vento e del mare e anche dalla presenza del fenomeno del karsismo, ossia l'azione dell'acqua leggermente acidificata che tende a scavare la roccia. Se mettiamo insieme tutti questi fenomeni, il karsismo, l'azione del mare, l'azione del vento, otteniamo un paesaggio costiero veramente straordinario. Le grotte e le falesie che si trovano tra Vieste e Peschici hanno un aspetto diverso rispetto a quelle che sono dalla parte di Mattinata, perché le rocce, come abbiamo detto, risalgono a un periodo geologico diverso e hanno delle caratteristiche meccaniche completamente diverse. Ciò nonostante è un paesaggio altrettanto bello. La costa è tendenzialmente più dolce, ci sono falesie alte ma non in quantità come quelle che troviamo dalla parte opposta in direzione di Mattinata, ma ci sono anche delle grotte bellissime, come ad esempio quella che in quella direzione alle mie spalle, la grotta dei Colombi cosiddetta, in cui c'è la nidificazione dei piccioni, una volta probabilmente piccioni selvatici. Attualmente ci sono bellissime colonie di rondoni pallidi che possono essere visti anche nel cuore del periodo estivo, ed è un paesaggio veramente affascinante, arricchito anche dalla presenza di strutture fossilifere, litodomi, quindi quelli che sono datteri di mare, vissuti probabilmente migliaia di anni fa, che hanno scavato la roccia lasciando dei buchi e attualmente sono ancora visibili in questa zona. Quindi un paesaggio fantastico non solo per la costa meravigliosa in cui fare il bagno durante la stagione estiva, ma anche dal punto di vista geologico e naturalistico in generale.